West Orange, New Jersey Carino, eh? Quello in blu è mio padre e l'altro è il suo migliore amico, Terry Solo tu riesci a farmi correre Stimola l'appetito Sono cresciuta qui con due famiglie Alla nostra splendida amicizia Ai Wally e agli Ostro Nina! Sono tornata per Natale, i miei sono qui In giardino La vita da queste parti si poteva definire tranquilla Nina, mi sei malato Finché non è successo, che fai, sveglio? Guardo la tv nella mia caverna Quello che è successo? Oh, cavolo Io esco Katie! Mamma! Oh mio Dio! Katie! Mi viene da vomitare! Hai solo 24 anni! Ci siamo innamorati! Oh, ti prego! Hai combinato un bel casino, signorina È il migliore amico di tuo padre Terry, fa qualcosa! Stai bene? No, non sto bene Ok, adesso posso anche uccidermi Cerca di capire Capire cosa? Che sono l'unico figlio al mondo a cui il padre ha fregato la ragazza? Non possiamo essere normali Che cos'è normale? Io non ci riesco, non sono il tipo Ci rendiamo conto che è sbagliato Tu dici? Le sue palle sono molto più vecchie di lei Katie! È egoista e inaccettabile, ma se ci rende felici... C'è l'unico figlio! Sì! Sì! Buon Natale Tra poco lo sarà C'è l'unico figlio! È egoista! C'è l'unico figlio!